In onda Chilometro Zero, agricoltura, pesca e ambiente, a cura di Lorenzo Viviani. A voi la linea. E ben ritrovati sulle frequenze di Radio Libertà, questa è Chilometro Zoom, questa chimera o chilometro zero, non so più se siamo a chilometro zero o chilometro Zoom, poi Sveva me lo devi spiegare perché non mi ricordo mai. Comunque diciamo questa strana accoppiata fra me, il sottoscritto, che sono Lorenzo Viviani, e il mitico, ineguagliabile, insormontabile, indescrivibile, inspiegabile Antonino Danna, prima di naturalmente di lasciarvi la parola al mitico Antonino Danna, che ingranerà prima, quarta, seconda, terza in ordine non così espresso nella sua, perché lui tira le marce della sua Alfa Romeo quando inizia con la sua presentazione. Avete ascoltato il primo Zappa, che per molti di voi sarà un pezzo da squilibrato, ma era questo squilibrato che avete appena ascoltato, era il primo Zappa dal 1971, Absolutely Free, era Plastic People dall'album Absolutely Free, ed è veramente il primo Zappa, però si sentiva già che c'era qualcosa che avrebbe parlato al mondo. Fra parentesi, una curiosità, dato che Zappa dice, ma di cosa faceva uso questo che era abbastanza sopra le righe? Di niente, perché lui era un tabagista terrificante, tant'è che poi morì proprio per il fumo delle sigarette, abbastanza giovane, però era contrario alle droghe, era molto, anzi esortava i propri musicisti e minacciava di mandarli via se facevano uso di droghe, soprattutto durante le live, durante i concerti, cosa che all'epoca, diciamo, era abbastanza la norma. Chi c'è con me? Ma chi c'è con me? Presentati un po', palesati, perché sei in silenzio da troppo tempo. Si palesi.
Eccolo. Amiche e amici miei, ma non dell'avventura, buonasera. Siete sulle magiche onde di Radio Libertà. Questo è Chilometro Zoom. Io sono Antonino Danna e questa è la puntata numero 967 di oggi, venerdì 28 di marzo del 2025. Dica! Ci arriveremo a 1000, ci arriveremo. Sì, a 1000, guarda, o facciamo una puntata da Spezia sul Savonarola, ma qualche follia la dobbiamo fare. Lo dici sempre, poi però mi paghi. Una l'abbiamo fatta sul Savonarola. Una sì. Comunque. Bene, caro Antonino, sì. Oggi una puntata che sarà... Salutiamo intanto Sveva che ci permette di proiettarci. Bravo, ma mandami un messaggio ogni tanto per ricordarmelo, perché io facendo radio una volta alla settimana me lo scordo tutte le volte, faccio questa bruttissima figura, non salutando la nostra carissima Sveva che è in regia, che ci supporta, ma soprattutto riesce anche a sfumare quando stiamo per dire qualche cosa di no, scherzo, no, quello non lo fa, però insomma. Cosa dici, Antonino? Com'è andata la settimana? Cosa hai mangiato oggi? Allora, oggi spaghetto e vongole, spaghetto quadrato con sugo di pomodoro e vongole cucinato dalla mia signora. Devo dire un bell'otto ben meritato. No, dai anche i voti alla tua signora. Se provo a dare i voti alla mia signora mi arriva una padellata nella faccia. Comunque, detto questo... infatti io li do alti proprio per non prendere la padellata nella faccia. È solo il concetto di voto che non accetterebbe, quindi penso che... Detto questo, oggi è una puntata speciale perché non ci abbiamo niente, no, scherzo. No, una puntata speciale perché abbiamo da farvi un po' di rassegna stampa, perché nel mondo succedono parecchie cose, tant'è che saremo, ci sarai anche tu, sappilo in qualche modo, ti rapirò, ti porterò al Vinitaly, perché c'è il Vinitaly, quindi domenica, lunedì, martedì, mercoledì a Verona ci sarà una delle penso fiere più importanti a livello europeo, sicuramente a livello italiano, che è la fiera del vino. E diciamo 6, 7, 8 e 9 di aprile. Assolutamente, sì, non questa, hai ragione, la prossima settimana, perdona. Davo già per scontato, ero già proiettato avanti. Detto questo, avremo possibilità di spiegarvi un po' del Vinitaly, vi parleremo di Vinitaly, magari venerdì prossimo, vedremo ecco, anche la Sveva, Sveva verrà anche tu a Vinitaly, allora ti porteremo a Vinitaly. Antonino, e poi la regia chi ce la fa, scusa? Magari, quando volete. Ma perché sei segregata, ti hanno legato con le catene in radio, tipo fissa così che non ti puoi muovere? No, la domenica ci sono. La domenica assolutamente. Okay, tutto il resto del tempo no, mi spiace. Allora, io inviterò Antonino Danna a Vinitaly, questo lo dico davanti a milioni di radioascoltatori. Siamo commossi. Se porterà con sé Sveva. Solo se me non entrerà il Vinitaly. Almeno non verrai nello stand di Regione Liguria, dove sarò presente anch'io, diciamo, per portare i vini del territorio avanti. Allora, qua ci dobbiamo fare i biglietti del treno per domenica sera. Bravo. Comunque, quindi Vinitaly 6, 7, 8, 9, grande manifestazione del vino, però, Antonino, adesso andiamo un po' a parlare di cose serie, tanta paura nel settore vino, quindi apriti il giornale, leggi un giornale, perché c'è da parlare di preoccupazioni che il settore vino e di quello che rimane in cantina, perché sai, minaccia contro minaccia. Comunque, faccio una riflessione, prima di parlare di dati, perché di quello si parla. Io sicuramente oggi ho partecipato anche a un convegno di una associazione sindacale dove naturalmente si faceva tutto un discorso globale sui dazi, su Trump e queste cose qua. Vedete, io capisco che i dazi sia una parola brutta e secondo me quando vengono utilizzati per fare politica, geopolitica, sai, non sono mai cose, però perdonatemi, serve veramente che mettiamo a posto, per come facciamo a parlare di tutela dei lavoratori, come facciamo a parlare di queste belle cose, cioè dobbiamo cominciare a discriminare i prodotti che non hanno tutte le garanzie che hanno i nostri prodotti, dobbiamo svegliarci, ecco, ci svegliamo? Sarà l'occasione per svegliarci come Italia? Sarà l'occasione? Cosa dici te, Antonino? Cercheremo di contrastare, perché come faccia un imprenditore a dire rispetta le condizioni ambientali, fai quello che da essere umano è giusto, tutela i lavoratori, non dico da imprenditore, da essere umano, tutela i lavoratori. Lorenzo, come faccio a raccontarti queste cose, Antonino, e ti lascio finire e parlare? Come faccio a fare tutto questo
E come facciamo, soprattutto noi italiani, a pretendere tutte queste cose quando poi nel nostro paese arriva della gran rumenta da paesi che non rispettano assolutamente nulla, perché non rispettano nulla assolutamente per i lavoratori, e quindi dovrebbero essere i primi sindacati a fare queste battaglie. I primi dovrebbero essere quelli che garantiscono e che cercano di tutelare i lavoratori a fare queste battaglie, perché se fanno queste battaglie per le imprese vuol dire fare battaglie per i lavoratori italiani, per la tutela dei lavoratori italiani o stranieri che lavorino comunque in Italia. Solo grazie a questo vai contro poi il fatto che, perché semmai, ragazzi, se si continua a giocare ad armi pari, vuol dire che se la Cina, o compriamo dalla Cina o diventiamo la Cina, o se andiamo in competizione con i paesi in via di sviluppo, o li battiamo con la qualità e cerchiamo oppure diventiamo il paese in via di sviluppo e quindi abbassiamo le tutele dei lavoratori. È inutile, la competitività funziona così. E quindi la prima battaglia dei sindacati sarebbe quella di riuscire a proteggere le aziende italiane, perché le aziende italiane lavorano su un altro piano rispetto a tutte quelle altre, sia a livello europeo che mondiale. Mi taccio. Allora, Lorenzo, tu dici tutta una serie di cose importanti, dici una serie di cose molto interessanti. Io ho qua in mano un panorama uscito da poco in edicola e io vi dico questo: c'è un interessante servizio del collega Antonio Rossitto, che saluto, che racconta che cosa fanno gli eurodeputati del PD in quel di Bruxelles. Ve ne voglio leggere qualcuna. Vi leggo qualcosina, così poi vi fate voi la vostra idea. La più autentica interpretazione dell'intransigenza ambientale schleiniana resta però Annalisa Corrado, responsabile per la conversione ecologica del PD. Mentre viene conclamato il disastro economico del Green Deal, lei rilancia. Lo scorso 20 gennaio, per esempio, prende la parola. Esorta l'Assise a intervenire sul riscaldamento globale, visto che persino in quest'aula siede chi cerca di nascondere e ridicolizzare in ogni modo queste evidenze. Altro che guerra e recessione, questa è la sfida più importante che l'umanità abbia mai affrontato. Quando inizieremo a trattarla come tale? Tanto che Corrado il 21 gennaio 2025 chiede persino di istituire la giornata europea del risparmio energetico. Ma Corrado è multitasking, ovviamente. Il 6 marzo è dunque l'unica italiana a presentare l'ennesima interrogazione su Musk, chiede di impedire l'utilizzo di Starlink a scopo di ricatto contro l'Europa. E poi ancora, sentite sempre con le altre uscite di questo gruppo, già che ci siamo, vediamo un po'. Vediamo che cosa c'è qua. Bla bla bla, insomma, qui c'è qua, bla bla bla. No, perché poi sai, l'elenco di cose è abbastanza incredibile. E poi ancora, lo scorso 10 marzo, Brando Benifei, capodelegazione del PD, interviene in aula. Mio paesano. Interviene in aula sulla supposta sburocratizzazione per le imprese nel pacchetto Omnibus. L'intento pare fumosetto, ma comunque meritorio. Se invece l'eurodeputata assalta, onorevoli colleghi, semplificare serve, deregolamentare no. L'Europa è ormai stritolata da regolamenti e normative, chi se ne frega, non siamo disponibili a buttare a mare il modello sociale, chiarisce Benifei. Per cui, voglio dire, questi si occupano di queste cose, si occupano di difendere il Green Deal che include anche... Ma Antonino, vedi, allora, io posso capire tutto questo, anzi, a volte non lo capisco, ma deve essere un valore aggiunto, cioè deve essere una discriminante. Cioè, se fosse una discriminante, guarda, io quando facevo il povero pescatore, ero, diciamo, un umile pescatore, ormai 6 o 7 anni fa, e dicevo, ma a me i regolamenti europei sulla pesca mi vanno bene. Va bene, sono stupidi alcuni, ma li faccio. Però, prima di tutto, li rispettano tutti nel Mediterraneo, uno, e non solo io italiano. Ma seconda cosa, il mio pescato deve essere diverso. Il mio pescato deve andare sul mercato e l'altro non ci deve andare. Perché io, che rispetto le regole, dovrei pescare sostenibile, con maglie più grandi, con misure rispettose della taglia minima dei pesci, con tutta una serie di regole, devo avere lo stesso mercato di chi invece non rispetta le regole? Perché sullo scaffale ci deve essere anche quel prodotto?
Allora, a me tutto quello che dicono mi può andare bene, ma se poi non si va a discriminare, e lo dico in prima la politica, ma lo stesso i sindacati dei lavoratori, quando si parla di tutela dei lavoratori, io sono disposto a regole ancora più ferree, andare a cercare quelli del caporalato veramente con la volontà di sopprimere questa attività criminale e criminogena. Ma dall'altro canto bisogna che noi questo stemma del rispetto dei diritti dei lavoratori, dell'ambiente e della salubrità degli alimenti, perché i nostri agricoltori lavorano con armi rispetto alle fitopatie e altre malattie spuntate rispetto agli altri. Allora, tutto questo deve essere un valore aggiunto, un valore discriminante, lo diciamo in maniera terrificante sempre, la gente ormai da noi ci dirà ma basta, è cambiato argomento, però sembra quasi che siamo sempre al punto di partenza, ma mi sembra una cosa pragmatica. È come se io mi devo legare tutte e due le gambe e fare una corsa con un corridore che invece lo può utilizzare tutte e due. È come se io mi non so, mi voglio saltellare su un piede per fare una corsa e l'altro fa la corsa e può fare la corsa. Perché io devo avere le regole che mi fai andare piano e gli altri accetti che quell'altro faccia la gara con me? Non ha senso, non ha senso, non ha senso. È una cosa stupida, è un suicidio, no? Lo diciamo per l'automotive, lo diciamo per tutto, per l'agroalimentare purtroppo si gioca anche sulla salute delle persone, no? Perché è quello che mangiamo. Quindi, cazzo, scusami la parola. Ma guarda, siamo sempre lì, c'è qualcuno che gioca rispettando le regole, c'è qualcuno che non è tenuto a rispettarle e questo crea qualunque squilibrio. La cosa più drammatica è che non c'è gente di senso comune, almeno in una certa parte politica, che dica ragazzi, però non è che possiamo fare questi giochini sulle spalle di quelli che lavorano, perché se facciamo i giochini sulle spalle di quelli che lavorano, poi quelli che lavorano perdono il posto di lavoro, caro Lorenzo. A me non va bene. Ma in un mondo globalizzato, mi aspetterei che la sinistra pensasse anche agli altri paesi. Quindi fare le sfide, l'Europa deve essere sicuramente una guida per tutto il mondo, cosa che purtroppo non siamo adesso, perché l'Occidente sta perdendo la sua posizione centrale, ma su queste cose bisognerebbe essere dovrebbero essere i primi loro a dire guarda, noi rispettiamo il green, noi rispettiamo, lo dico sempre, la tutela del lavoro, noi rispettiamo questo e allora dobbiamo dare un valore aggiunto. Dobbiamo far sì che le nostre aziende possano, perché semmai, ma lo dico alla sinistra, lo dico a tutta la classe sindacale, semmai è un gioco che non può funzionare, no? Infatti è un gioco che dovrebbe essere loro a parlare con i consumatori, ai propri operai e dirgli guardate, comprate i prodotti italiani, mangiate italiano, comprate prodotti che sono di una certa filiera etica. Cosa serve semmai? Lorenzo, perdonami, ma questi che cosa hanno fatto per combattere il caporalato nelle nostre campagne? Cioè, questi ci hanno fatto la predica che l'immigrazione era una risorsa e siamo tutti d'accordo. Che cosa hanno fatto una volta accolti i migranti in questo paese per dare loro un lavoro dignitoso e non finire col braccio tagliato come quel povero Cristo di Singa a Latina 2 anni fa, che è stato lasciato mezzo moribondo sulla porta di casa dal padrone lì del terreno, il quale a sua volta gli ha usato la delicatezza di portarsi via il telefonino sia di lui moribondo che della moglie. Cioè, di che cosa stiamo parlando, Lorenzo? Guarda, quella lì è un evento, è una cosa che ha dell'inumano, che esce fuori dalla comprensione umana, anche delle responsabilità e di quello che uno può fare. Io ti posso dire che il caporalato non ha minimamente, può essere scusato, ma oltre a combatterlo con azioni di polizia, con investigazioni, con la repressione, va combattuto evitando che i nostri prodotti vadano in competizione con tutto il mondo, perché è naturale che nel momento in cui io non abbasso, non so dove abbassare i costi, in maniera sbagliata, criminale e criminogena, molti scelgano di andare a abbassare i costi sulla manodopera, che purtroppo è una delle cose che, una delle uniche voci che uno, avvalendosi del caporalato, riesce ad abbassare. Non è giustificabile, non è per niente una cosa che può andare avanti, ma tu elimini una delle cause, elimini un problema. Ed è fondamentale fare queste attività. Ed è fondamentale. Certo, è fondamentale. Invece molte volte si va a criminalizzare
un'attività che ha dell'orrendo, perché guardate, non rispettare i lavoratori e vederli in quelle condizioni disumane è qualcosa che, e soprattutto quello che è successo nel caso di cui abbiamo parlato nel Lazio, è stata una cosa aberrante dal punto di vista umano, sociale, proprio mi ha fatto vergognare. Io questa persona, purtroppo, guarda che gli epiteti è difficile che le dica perché cerco di comprendere anche l'animo umano, ma lì non sei più un uomo perché o la paura, quello che non ti fa più ragionare, tu abbandoni un essere umano morente, dipendentemente da quello che puoi rischiare nella vita, prigione, ma tu prima di tutto c'è la salvaguardia della vita umana, non esiste la paura, non esiste il rischio di perdere l'azienda. Te, quando c'è di fronte a una morte, quello che succede, guarda, quella cosa lì sono quelle cose agghiaccianti che non riesco neanche più a commentare, però si combattono attivamente con queste politiche anche. Si combattono attivamente con... E poi fammi dire, tutto questo c'è anche un grandissimo problema legato al fatto che non si ha più minimamente e non si fa minimamente un po' di educazione, fammi dire, al consumo. Perché la cosa che dovrebbero fare anche le parti sociali sarebbero quella di, almeno, cosa che non li ho mai sentito fare, cercare di indirizzare il consumo delle persone. Se non riescono a agire sulla politica, se non si vogliono schierare con la politica, se non vogliono dire apertamente di cercare prodotti di un certo tipo, almeno che lo facciano nella pubblicità, lo facciano sponsorizzando, cercando di invogliare il consumatore a capire che nel consumo noi abbiamo una parte fondamentale, un voto, e premiare chi lavora bene, premiare chi lavora e dà un supporto e che produce e che lavora bene con i prodotti, lavora bene ma non, con la salubrità degli alimenti, lavora bene non maltrattando i lavoratori. Invece non si fa niente di tutto questo. Non è premiale, capisci? Cioè, se tutti i controlli che avessimo come imprenditori fossero un premio, tanto di cappello, invece diventano paradossalmente e vengono concepiti sia dal mondo dell'impresa che all'esterno come un peso. Il Green Deal, un peso. La tutela dei lavoratori, cosa sacrosanta, biblica, però dice c'è troppa burocrazia, un peso. La salubrità, il fatto che non puoi usare, un peso. Invece un valore aggiunto, dovrebbe essere un valore aggiunto, però deve essere una discriminante verso tutto il resto. Se me non può funzionare. È un grandissimo valore aggiunto. Le regole che abbiamo sulla tutela dei lavoratori, la legge contro il caporalato è un grandissimo valore aggiunto, ma deve essere una discriminante. Il mio prodotto deve essere un cereale, l'altro deve essere serie Z, deve essere merda il resto, che non rispetta tutto questo. Scusate, oggi sono un po' incazzato, si vede la giornata così, ho preso troppi caffè. Tanto, mi prenderò una camomilla per la seconda parte. Va bene, anche perché abbiamo ancora 3 minuti di tempo e poi dobbiamo cedere la linea al nostro direttore responsabile Giovanni Sallusti per il Liberamente. Però sì, il concetto è molto chiaro, il concetto è che ci vuole una coscienza, chiamiamola così, coscienza di consumatori che però in questo momento un po' latita, un po' viene scoraggiata. Perché? Perché alla fine col caro vita che c'è, la gente quando va al supermercato compra quello che è in offerta, e quello che è in offerta, che la GDO ti propina, non sempre è roba fatta in Italia, non sempre è roba che risponde a quelle qualità. Penso per esempio... Però lo sai quanto se noi seguissimo la stagionalità dei prodotti e cercassimo di lavorare bene, andremo incontro, perché se io voglio prendere il limone che viene dall'altra parte del mondo, perché non prendono, e guardate, a volte c'è lo scarto di pochi centesimi, quindi il tuo ragionamento è giusto, e sono pienamente d'accordo che molte volte la gente ragiona col portafoglio e la giustifico da quel punto di vista lì. Molte volte però compriamo senza fermarci quei 30 secondi. Guarda, lo so che ormai è una vita frenetica, ma io purtroppo ho un difetto che faccio diventare matta mia moglie. Quando vado lì controllo sempre da dove viene fatto lo stabilimento di produzione, e ce la lascio, è inutile, perché un limone che viene dall'Argentina, ma non che mi stiamo mandando, ma so che in Sud America ad esempio magari, ma poi anche solo il concetto che un limone fosse un mango, ma a parte che adesso li faremo anche in Sicilia magari, ma un mango, dico, voglio mangiarmi un mango, viene ma perché devo prendere un limone? Perché lo devo prendere in una stagione diversa, non te lo so dire. Perché devo prendere un frutto che mi arriva dalla Spagna? Io, una delle cose mi ha fatto sempre più arrabbiare, 17:59 minuti, tra poco è a bordo. Io l'ho lanciato in mare una volta, da comandante del Savonarola, ma c'era anche mio padre a bordo.
lanciare in mare, in senso figurato, non lanciare sicuramente in mare perché non inquino, però le buttai via. Delle arance, io ho un equipaggio siciliano di amici fratelli che lavorano con me e mi ricorderò sempre che comprarono queste arance siciliane, dico ma porca miseria, le spagnole, ma dico porca miseria, ma spendiamo, guarda, ce li metto io, ma è possibile che dobbiamo comprare delle arance voi che venite dalla terra e le schiacciate con i piedi perché non riuscite con i costi di produzione a neanche a portarle da noi, comprate dell'arancia. Allora svegliamoci su queste cose, amiamo il nostro paese anche come consumatori. Sembra uno sforzo, quando lo possiamo fare lo facciamo, quando non lo possiamo fare non lo facciamo, ma facciamolo. E adesso pubblicità e poi liberamente con il nostro direttore responsabile Giovanni Sallusti. A dopo. A tra poco. Avete ascoltato Chilometro Zero.